Bosco di lecci, beccacce fantasma, un po' de fattore c per me niente, mannaggia la miseria niente partita non l'ho vista niente non si riesce ad arrivare in ferma niente partita non si riesce ad arrivare in ferma un attimo proprio ho sparato occhi aperti bravo indio bravo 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 non si riesce ad arrivare in ferma non si riesce ad arrivare in ferma niente partita non si riesce ad arrivare in ferma